Storia di una lumaca che scoprì l'importanza della lentezza. Una di quelle storie che leggi per imparare tu. Due umani non avevano l'abitudine di muoversi a piedi. Era un sistema troppo lento per loro e preferivano usare animali di metallo, che più erano rapidi, più suscitavano ammirazione e invidia. Quello che la lumaca vide erano umani che coprivano di asfalto il prato, perché i loro potenti animali vi potessero riposare. Non so che cosa provo, ma non mi piace, sussurrò. Si chiama paura, ribelle. Paura. Allora non chiamarmi ribelle. Credevo che questo nome mi avrebbe dato coraggio. Tanto coraggio. La tartaruga, con movimenti lenti, molto lenti, girò di nuovo su se stessa e si addentrò nel prato. Mentre si spostava con la lumaca sul dorso, le spiegò che non bisognava aver paura. E cercando fra tutte le cose che sapeva, le disse quello che ripetevano sempre gli umani. Un vero ribelle conosce la paura, ma sa vincerla. Quando le stelle consigliarono di interrompere la marcia e di abbandonarsi al riposo, mangiarono qualcosa. E la lumaca qualche foglia saporita di dente di leone. Che farai, ribelle? Domandò la tartaruga. Non so se voglio conoscere i motivi della lentezza oppure tornare dalle mie compagne e avvertirle dell'oscuro pericolo che incombe sul prato. La tartaruga, masticando gli ultimi petali delle margheritine, le disse che se lei non fosse stata una lumaca dall'andatura lenta, molto lenta, se invece della sua lentezza avesse forse non sarebbe mai stato possibile quell'incontro di esseri lenti come una tartaruga e una lumaca. Capisci, ribelle? Disse infine la tartaruga con gli occhi chiusi. Credo di sì. La mia lentezza è servita a incontrarti, a farmi dare un nome da te, a farmi mostrare il pericolo, e ora so che devo averti. È questa determinazione a fare di te una ribelle. Adesso che erano pronte a dormire, la lumaca cercò di arrampicarsi sul carapace della tartaruga, ma lei disse che preferiva averla accanto. Così la lumaca aspettò che l'altra ritraesse le quattro zampe, il collo rugoso, la testa e che tutto sparisse per tendere a sua volta i muscoli, attaccarsi all'erba. Fece un sogno inquieto, vide la densa massa scura sputata dalle macchine guadagnare spazio sul prato, coprire il calicanto e le sue compagne scomparire inghiottite dalla più nera fatalità. Fu svegliata dalla tiepida carezza del sole che filtrava attraverso la parete sottile del guscio. Lentamente, molto lentamente, mise fuori il collo, lo allungò. Qui allungò anche i cornini con gli occhi e allora si accorse che la tartaruga non c'era più. Una scia di erba schiacciata indicava la direzione che aveva preso, quella opposta alla pianta di calicanto. Grazie, memoria. Ti porterò sempre con me, sussurrò la lumaca e lentamente, molto lentamente, si mise in cammino per tornare dalle sue compagne.